a te il cui sorriso illumina il sole sei nata dalla pioggia di una sera estiva sei nata da un sogno di fine primavera bruna come le calde ombre dell'amazonia fresca come la ventata del tuo sorriso azzurra come il cielo di un oceano lontano rossa come la fiamma di un falò di agosto rosa come la passione di una sera di giugno abbiamo adorato l'incanto del sole quando insonne il sole ci ruotava attorno abbiamo bevuto il sole incantato quando volavamo i giorni senza notte abbiamo volato sopra il grande oceano tornando alle tue radici lontane sopra la terra rossa come le tue passioni la tua nave ha affrontato tante tempeste la tua nave ha vinto contro le onde e il vento la tua nave percorre serena e lenta i primissimi giorni di un tiepido autunno ma la nave racchiude in un angolo nascosto la bambina veloce che saliva sui rami la bambina sveglia che lanciava i cavalli la bambina che dormiva col suo micifurs i cavalli la bambina sveglia che lanciava la bambina sveglia che lanciava la bambina